partita alla finale, dove scatta al comando la grigia castellana per Musso Dorrai e Giovanni Soggia a prendere il comando nei confronti della giubba giallo-blu di Simone Mereu e Pedro Molta, che mantiene la seconda posizione con il terzo Giorgio Sulei, il quarto attardato alla partenza Arenaglio, con i cavalli che affrontano la discesa che porta sulla retta opposta i giallo-blu Castellana al comando, mentre intanto deve essere stato probabilmente disarcionato uno dei due di testa, rimane al comando sempre il grigio con i cavalli che si presentano in retta per il secondo passaggio, dove è rimasto al comando Fredo Multa, infatti è stato disarcionato l'altro Giovanni Soggia, attacca Adriano Palli nei confronti di Fredo Multa, che mantiene il modo Palli con Melato, prova a riduzzare gli attacchi di battistrada. Fredo Multa con Simone Mereu e Boston, seconda posizione per Compagni e Melato che prova il recupero ma non molla, grigio al comando con Simone Mereu che prova l'allungo definitivo, rimane 3-4 lunghezze di vantaggio da parte del battistrada. Fredo Multa che si presenta solitario in retta, Fredo Multa che la porta a casa quasi con certezza. Fredo Multa e Simone Mereu a trionfare in questa edizione, al secondo posto Melati, al terzo Farasolo e al quarto la giubba giallo-nera di Montemano con Salvatore Venente. Quindi, come pronosticato in precedenza, Fredo Multa e Simone Mereu portano a casa